Moira Orfei, la regina del circo, la mitica Moira degli Elefanti, dell'antica dinastia degli Orfei, la bellissima interprete di tanti film, la paladina del magico mondo del circo che l'ho fatto conoscere a tutti in televisione. Ciao! Che ti devo presentare un numero eccezionale! E allora attenzione signori, questo è un passaggio mozzafiato. Forza, forza! Bravi!